E allora ti chiederai perché i papaveri insanguinavano i campi e nessuno ne udiva il pianto. Avrai un berretto di cielo calato come una nuvola in fronte e ti illuderai di leggere le stelle. Nessuno udrà gridare il tuo silenzio antico, mentre te ne andrai solo come quando venisti al mondo. Non lo saprà il mandorlo che ogni anno a primavera tornerà a fiorire, né il lampo della viola che nell'erba si infossa, ombra che già scompari nel dosso della sera.